Dalla bandiera in caloccio, selvaggio, attenzione! Goal! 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 Bella! Goal! Bella! Goal! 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 Dai! Amata Cadavra! Mi ha perso la perna! Mamma mia! Dai ragazzi! Mamma mia! Bella! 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 Alevino! Ma in rete! Con il numero 11! Peppe! Bella! Peppe! Bella! Peppe! Giuseppe! Bella! Vamos Slupi! Si è aperto! Si è aperta Hogwarts! Harry Potter ha punito! 1-0! Ciao! Ciao!